Vado, concentrati a massa. Tira sempre sul palo, ma non va dentro. Guarda, hai tirato bene. Ti ci ho sfidato le notti intere. Per parattile ci ha sfidato le notti intere. Ha andato sempre sul palo, guardate. Guarda. Non scherzo. Oh, finalmente. Grazie, Saulo. Era ora, eh? Era ora. Veloci. Capice, si. Capice, si. . A circa 5K. Ma non so se avviate. Non lo avete capito. Io ancora l'aveva capito. Non è andato sull'esporto, non c'ho aperto. No, sta pronto, sta pronto, che lui tira veloce. No, io ho giocato il tuo porto. Ti sta tirando troppo. Scusi. Allora, dai. Guarda. Scusi. Capandossa, è sentito sulla scopla da deficiente. Da deficiente. Errore. Allora. Scusi. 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 è l'abbiamo bene, no? ho fatto su decmo in cinghiale apprezzo come no? no perchè è andato a spunto, non lo attira più o due volte bello, metti il farno, non ti vuoi? devi chiamarlo un po' prima, ma è farlo, si non per me mi ha fatto tacere io, quello che mi ha fatto dai, mi ha imparato lui, vado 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 no, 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 è giusto, tre, quattro, si sanno, potremmo uscire la desce, proviamo, proviamo, Anche quello che dà, si si giù di rosa. Era ora, su 5 partite è la prima foto che peghi. L'ho preso delle altre sporche, così bello o no? Allora non lo prendiamo male, pronto? Pronto? No, adesso lo metto, lo voglio tagliare qui. Una nera, è come qui. Pronto? Vai Rob. Senti qui, ti ho fatto un intervento che non c'è. Perché ti ho scanzato a piedi? Non ho fatto un caldo a caporelli. Eh, non ho parlato prima. E dopo ce l'ho bilanciato. Non mi capace. Ci sta. E qui ci sta. Mostro, te l'ho detto che gli narfe subito. Loro non ci credono. No. Vado a non mi rivedere. Chiudiamo Massimo, chiudiamo. Con questi due. C'è poco che sta tranquillo. C'è poco che sta tranquillo con questi due. Siamo lì, dai. È passato da qua. Porco cane. Hai ripreso ancora il tiro che gli ho fatto io. Dai. Tranquillato. Inarficenziale. Tu. No. No, no. No. E non l'è. Fai capire. No, no. Vado a non vede. Bravo niente. Che dalle 60 basso per la porta, non serve niente. è da dentro la porta bravo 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 il porta bravo bravo non ho girato bravo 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 Grazie a tutti. Bravo, mostro, vedi che pari. Ah, bravo. Storti, capito? Storti, capito? Storti, capito? Storti, la tocchi col portiere e fai fallo. Dai, dammela a me. Sì. Tocco la voglia. Fai il birro, ma la vedo se la tocchi o non la tocchi? Cosa credi? No, se non la tocchi, non la tocchi. No, no, non si è bossa. Non si è bossa. Oh, Dio! Forza, Pieri, mi la fai subito. Dai. No, no, non la tocchi. Sono sazzi, sono sazzi. Mi ha girato anche uno spunto e una parola anche qua. Come si fa a intenerire negli ossaggi così lunghi? Guarda. Ma ti sta bene, vedi? Mi ha preso al volo io, Pieri. Vai, vai. Bravo, Massimo. Non ti scelgo la fattiva così, metti come minimo. Non ti scelgo. Fanno un altro così, dai. Pronto? Forza, Pieri. Sempre lì, sempre lì. Vado. Oddio! Non so come ho fatto. Oddio, che tonto, dove ho tirato senza cercare la fattura. Oddio, che tonto, dove ho tirato senza cercare la fattura. Scusa, l'ho buttata dietro io involontariamente, è mia colpa tutta. Vado. Bravo! Ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Ciao, ciao.